I see skies of blue, the clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. Dalla più tenera infanzia il mantra è stato Col Visentin. Le vicende scistiche della famiglia sono scivolate su questi dossi. Come il nonno Nico si assolava 85 anni fa, così noi ora ripercorriamo la stessa neve. Incredibile è aver atteso tanto per venire a godere di tali piacevolezze. Tra le moltitudini che affollano oggi come allora questi prati, troviamo chi ci guida tra le mille possibili tracce. Verso la città di Belluno, laggiù a nord, pare primavera. Ed ecco lassù il balcone del passeggio per eccellenza. E qui comincia il gran panorama. E sulla cresta sale lento il vecchio alpino. Dal rilievo del Col del Gall la cima è a vista, con la sua foresta di alberi di ferro. Ad est il monte Pizzoc, poco dipinto di bianco. E subito la festa della vetta. Finita la crapula, ciascuno sceglie l'assetto per tornare fino al Col del Gall. Stagliati sulla pianura strani alberi con tondi frutti parabolici. Dal colle poi è di scena. La sintesi del volo e del cammino, scivolare senza peso come sospesi. La storia raccontava di un castello in fondo al lago tanti anni fa, tanti anni fa. Ed io ora a te la canto. E fu un giorno a mezz'estate ed il sole ci scaldava. Io all'ombra di un giorno a mezz'estate. Io all'ombra di quei rami al suo canto adesso vivo. Spesso questo ci accadeva tanti anni fa, tanti anni fa. Spesso questo ci accadeva tanti anni fa, tanti anni fa, tanti anni fa, tanti anni fa, tanti anni fa. Se la sai, era sera ormai e che sono vinto mai. Nel lago, forse per curiosità, È in un gioco, tanti anni fa, tanti anni fa, no? Non è vero, non è vero, è vero, è vero, è vero, e è vero, è vero.